5 delle frasi più belle di Vittorio Alfieri Oh, quanto è sottile, e invisibile quasi la differenza che passa fra il seme delle nostre virtù e dei nostri vizi. Non perdo mai occasione di imparare a morire, il più gran timor chio abbia della morte è di temerla. Afferra la mia mano, caro amico, sto morendo. Schiavi orsiamo, sì, ma schiavi almenfrementi. E non vi può essere maggior gloria, che di generosamente morire per non viver servo.